Porca vacca, porca vacca! Non possiamo più farlo! Un altro metodo. Non funziona, non funziona! Ciurba, siete stati gasatissimi sotto il primo video di presentazione, mi piace vedervi così carichi, qua altrettanto siamo mega giga carichi. La cosa positiva è che siamo strato mega super presi benissimo per questo progetto, l'altra brutta tega purtroppo è che come sempre abbiamo pochissimo tempo per fare tutti i lavori, per cui non c'è tempo per perdersi e non c'è tempo e margine di errore. L'obiettivo di questo video, come avete letto nel titolo, è occuparci dei gadget, per cui andiamo a vedere con la procedura, anche perché abbiamo alcuni materiali, ne stiamo aspettando altri, per cui non possiamo effettivamente partire con tutte le cose. Quindi concentriamoci a 2000 su questi gadget e vi spiego immediatamente come li vogliamo fare. Sicuramente vi è già capitato di vedere questa tecnica qua per trasformare le stampe 3D e dargli una finitura tipo metallo. Questo processo ha principalmente due nomi, galvanizzazione, o in inglese la potete trovare cercando electroplating. In cosa consiste? Il nostro obiettivo è quello di progettare e realizzare dei gadget utilizzando principalmente questa tecnica qua. Ora, siccome non abbiamo molto tempo, la deadline è molto vicina, non c'è margine di errore, dobbiamo cominciare a essere multitasking, vi spiego brevemente in cosa consiste questa tecnica qui. Per arrivare a questo risultato il procedimento è molto semplice. Dopo aver stampato i pezzi, lavaggio e cura, levigatura veloce, poi diamo uno spray a base di grafite che è conduttiva, come potete vedere. Ora arriva la parte interessante, vasca con il nostro elettrolita per il rame collegato al polo positivo, il nostro pezzo stampato al polo negativo, diamo corrente e si placca tutto. Questo è il primo passaggio da fare con tutte le stampe. Prima fase, placcatura con il rame. Già così il risultato è qualcosa di incredibile. Se volete poi cambiare l'elettrolite e mettere un altro metallo apposta, potete fare questo effetto cromato con il nickel o mettere l'elettrolita per l'oro, usare questa spugnetta e placcare tutto con l'oro. Assurdo. Ora dobbiamo disegnare il nostro gadget. Sarà la moneta per il vincitore. Oltre ad un premio avrà questo gadget esclusivo. Quindi apriamo Fusion, andiamo a creare una nostra moneta che ha il diametro di 55 mm. Andiamo a importare il nostro file DXF, estrudiamo tutta la scritta, andiamo a centrarla con il nostro pezzo, andiamo a estrudere tutto e lo tagliamo a metà, che così non dobbiamo ripetere le stesse operazioni anche per il secondo lato. Copiamo dall'altra parte. Ora andiamo a creare un passaggio che servirà per un anellino o una cordicina, così può diventare volendo anche un portachiavi, ed ecco la nostra monetina fatta. Ok, monetina per il gioco fatta, ma prima di testare questa voglio fare una mia monetina per test, per vedere le problematiche, capire un attimo un po' tutti i processi tra levigatura o meno, per poi creare eventualmente delle dime o dei processi per la produzione, perché tra prototipare e produrre c'è un abisso e per forza di cose si utilizzano procedure e metodologie differenti. Per cui andiamo in Proto Room e stampiamo. Perfetto, file disegnato e mandato direttamente alla stampante. Utilizziamo una LQ Saturn 4 Ultra, mi pare, la trovate in un vecchio spacchettatega, vi lascio il link qua. Quindi bella tega versione 2 e andiamo. Per questa tipologia di gadget fatto in resina, ovviamente non vogliamo che cada, si rompa o altro, perché utilizziamo questa resina qua. È una resina della E-Sun Hard Tough Resin, è una resina ad alte prestazioni meccaniche, l'ho già utilizzata in passato per altre lavorazioni, è veramente dura e non dovrebbe dare nessun problema, per cui sono gasatissimo di provare questa galvanizzazione. Vediamo raga che stratotega viene. Ok, perfetto raga, stampa partita. Ora non vedo l'ora di vederla terminata, domani la guarderemo, andremo a sistemare tutti quei dubbi che abbiamo visto prima riguardo la progettazione e tutta la metodologia, per cui a domani. Porca vacca, porca vacca! Farlo, non possiamo più farlo! Un altro metodo. Non funziona, non funziona! Ok, questo problema non ci voleva, non possiamo più procedere con il nostro processo di galvanizzazione che avevamo in mente. Purtroppo tutto dipende dal tempo, siccome abbiamo pochi giorni per terminare tutto, investire tutto quel tempo nei gadget non mi sembra l'ideale. La galvanizzazione poi non è un processo che noi possiamo rendere preciso per una produzione, perché se prendiamo solamente un pezzo, gli diamo corrente, facciamo questo passaggio degli elementi dei metalli perché si attacchi sulla nostra stampa, perché il nostro livello della soluzione salina, quella lì conduttrice che dobbiamo utilizzare, e la corrente che applichiamo va bene per un pezzo. Se applichiamo gli stessi parametri per 4 pezzi perché dobbiamo produrne di più, questi parametri cambieranno e
Quindi bisogna sperimentare di nuovo, sia per riuscire a fare i primi pezzi e capire il processo, sia per poi capire come si può farlo in produzione. Oltre al fatto che questo processo qua non è così immediato come può essere, molto più veloce come l'anodizzazione invece dell'alluminio per esempio. Lì bisogna lasciare il pezzo in agitazione per ore e quindi noi non abbiamo tutto questo tempo, soprattutto non abbiamo questo tempo di sperimentare. Però siccome questo argomento mi piace moltissimo, fatemi sapere qua sotto nei commenti se vi piacerebbe vedere un contenuto dedicato a questo processo di galvanizzazione o electroplating delle stampe 3D, perché sicuramente mi interessa e mi piacerebbe molto sperimentare. Detto questo, forse ho trovato la soluzione. Ok raga, forse abbiamo trovato una soluzione. C'è la possibilità di riuscire a fare delle stampe a resina bicolor. Questa qua è una tecnica che non ho mai visto utilizzare in giro e potrebbe risolverci tutto questo problema, perché possiamo produrre internamente tutti i singoli pezzi. Ottimo, arrivati a questo punto la stampa è stata fatta, abbiamo tolto i supporti e l'abbiamo lavata. Abbiamo questa parte qua. Abbiamo queste due parti, una completamente perfetta perché non ha i supporti, l'altra con i supporti, ma noi per il momento che dobbiamo solamente fare un test ce ne sbattiamo una grande e passiamo alla seconda fase direttamente qua sul tavolo da elettronica. Le attrezzature di cui avremo bisogno sono una resina alternativa a quella usata prima. La resina precedente era una resina ad alte prestazioni meccaniche, questa qui invece è una resina ABS-like bianca. Ci serve una siringa, ci servono tanti aghi per siringhe. Questi qua sono aghi che ho trovato su Amazon, perché l'ago effettivamente della siringa ha un buchetto che è troppo piccolo da utilizzare e non si riesce. Quindi per facilitarvi tutta l'operazione potete acquistare questi aghetti qua. Non hanno la punta, quindi non penetrano, sono corte e hanno diametri dell'ugello, chiamiamolo, differenti, così possiamo scegliere quello che ci serve in base alla viscosità della resina. Ma soprattutto questa qua, questa è una lampada UV, un pannello di una lampada UV da 100 watt. Questa qua la utilizzeremo per curare meglio la resina invece che usare il fornetto, quello suo originale. Sicuramente 100 watt sono molto più potenti e facciamo prima. Cominciamo. Prima di tutto versiamoci un po' di resina e cerchiamo di capire. Ok, più che sufficiente. La nostra siringa e togliamo l'ago. Qua abbiamo un bel po' di aghetti. Bianco è cicciottissimo. Arancio un po' a fatica ma viene su. Sì, è perfetta. Cerchiamo di prendere un po' di resina, tanto non ne serve molta. Quindi abbiamo il nostro pezzo e la nostra siringa. Eccola qua. Possiamo tranquillamente essere anche poco precisi, che non è importante, tanto poi questa parte qui va levigata. Allora, la resina è a questa temperatura che c'è qua, quindi non è troppo calda. Proverei anche quasi a metterla a bagnomaria o a tenerla calda, perché secondo me facciamo questa prova cercando di coprire bene, entrando in tutte le fessure, che qua, come la resina epossidica, fa un po' di bollicine e queste non vanno bene. Sto cercando di risucchiarle con la siringa. E ora siamo arrivati a questo punto. Esattamente come per la resina epossidica che si utilizza per i tavoli o per altro, una fiammetta un attimo al volo e siamo pronti. Ora lampada UV e vediamo di curare istantaneamente questa nostra stampa. Via! Dovrebbe volerci. Mamma, si vede il fumo che esce. Lo vedete il fumo? Ok, via. Ok, allora sembra essersi subito curata, perfetta. La nostra stampa sembra un po' morbida ancora. Direi di passare alla fase 2, poi vedere un attimo il risultato.
Sta uscendo la resina di lì. Vediamo di curarla istantaneamente. 1, 2, 3, 7, 9, 16, 5, 8, 4, 6, 10. 10 secondi e abbiamo... È molliccio, è caldino. Come avete visto qua già sto notando un accorgimento da prendere. Sicuramente il fatto di abbondare un po' troppo non è l'ideale, perché comunque si va a fare un guscio solido sopra ma all'interno non è solido, anche se qua stiamo parlando comunque di qualcosa che è spesso 1,5 millimetri mi pare. Comunque bisogna fare meno, quindi piuttosto 2 passate, 10 secondi di cura, altra passata, potrebbe essere il caso. Ma secondo me anche se lo lasciamo un po' di più, come in questo caso, andiamo a testare bene questo sistema. Cioè, se non è una roba figa questa qua, io non so cosa lo può essere. Ok, monetina in cura, ora la levighiamo e vediamo un attimo come va. Faremo 2 passaggi, prima con una 240, poi con una 400. Questo qua vi ricordo che è sempre un prototipo, quindi tutte le operazioni sono solo per arrivare a un prodotto finito che funzioni. Invece per quanto riguarda la produzione, lo vedremo nei prossimi video come ottimizzare tutto e qual è il sistema che abbiamo trovato. Levighiamo e vediamo che figata è venuta secondo me. Raga, questo qui è il risultato finale. Cioè, qualcosa di veramente fuori di testa, non me l'aspettavo minimamente un risultato così ben dettagliato. Cioè, questa non so se è una tecnica che non si utilizza per qualche motivo, sicuramente qualcun altro l'ha già utilizzata. Un dettaglio così onestamente me lo immagino da una CNC e non da una semplice stampa a resina, dove potenzialmente in un'oretta mi ha stampato questo e in un'altra mezz'ora l'ho curato e levigato. Cioè, anche a livello di produzione con la stampa a resina è veramente un gadget, un'idea prodotto veramente fenomenale. Incredibile che con così poco si possa ottenere un prodotto fatto e finito, pronto per essere venduto online. Ma come fare se come me non sapete niente di programmazione, di fotografia di prodotto o di copy? Vi faccio vedere. Andiamo su Hostinger.it e selezioniamo il piano che fa il caso nostro. Inseriamo il codice sconto Big Rocket per avere la migliore offerta possibile. Il prossimo passo è usare la funzione di AI per dire quello che vogliamo. Selezioniamo se vogliamo una landing page o un e-commerce, come in questo caso. Selezioniamo il nostro dominio e siamo pronti per scrivere quello che vogliamo. Aspettiamo qualche secondo che fa tutti i calcoloni e la nostra pagina è pronta. Abbiamo già tutto, compreso testi e foto. Questo qui è solo un placeholder che possiamo modificare come vogliamo. Ovviamente possiamo partire tra i numerosi template che troviamo e scegliere il migliore per noi e modificarlo come vogliamo. Possiamo anche fare un misto delle due cose, ovvero scegliere un template, come nel nostro caso abbiamo scelto quello di un negozio di ceramica che sembra perfetto per il nostro prodotto e lo abbiamo modificato un po'. Possiamo anche decidere di usare la funzione di AI solo per cambiare la pagina dei contatti, per esempio, se non ci piace, descrivendo al meglio quello che vogliamo in modo da modificare solamente quella pagina lì. Una volta che il nostro sito è pronto, andiamo a mettere le foto del nostro prodotto e come vedete toglie automaticamente lo sfondo. Dobbiamo selezionare un colore che matcha bene con la nostra pagina ed eccoci qua, pronti con il testo e foto già compilati. Come avete visto, preparare il vostro sito con Hostinger è un gioco da ragazzi. Se avete il dominio potete utilizzare il vostro o potete prenderlo direttamente dentro l'applicazione di Hostinger. Cosa da non sottovalutare se siete principianti come me in questa fase è proprio quella dell'assistenza, ovviamente 24/7 sempre pronta per i vostri dubbi. Uno strumento del genere per un maker come me mi permette di concentrarmi direttamente su tutta la fase di prodotto, quindi a svilupparlo sia per la produzione sia per migliorare le caratteristiche, senza perdere ore e ore andare a studiare programmazione, copy, fotografia o altro. Ci concentriamo sul prodotto e Hostinger fa tutto per noi. Vendere online non è mai stato così semplice, ora potete partire anche voi con una piccola stampante, fare i vostri gadget e venderli online. Utilizzate il codice sconto Big Rocket per partire ovviamente con la migliore offerta. Ma io vi ricordo ovviamente che come per nello scorso video ci sono 10 biglietti che stiamo mettendo in palio per venire con noi in fiera a vedere lo stand che stiamo realizzando, il gioco. Come state vedendo abbiamo già cominciato a fare, lo vedremo meglio nelle prossime puntate. Per poter partecipare e vincere uno di questo biglietto lasciate qua sotto un commento di qual è la strato più bella tega che vi piace più di tutto questo stand. Mi raccomando e ci vediamo in fiera. Ora ci spostiamo al computer che così vediamo un attimo la fattibilità di questa produzione. Ora siamo sotto deadline molto stretta, la galvanizzazione non possiamo più farla, cosa facciamo? Rinunciamo al nostro gadget super figo che abbiamo pensato? No, effettivamente con questa metodologia qua magari
si riescono a ottenere tanti altri risultati. Vedete come solamente pensare in maniera divergente riesce a risollevare le problematiche. Sono molto contento di questo, ma sicuramente ci sono delle migliorie per facilitare la produzione, come vi dicevo, da fare, e nel design un po' di cose da modificare, però cavolo se ci siamo. Detto questo, noi siamo veramente carichissimi, abbiamo tolto dalla spunta come creare questi gadget. Comunque il gadget che avete visto verrà dato al vincitore del gioco più un premio speciale che capirete e vedrete solo chi viene in fiera. Quindi risolto alla grande questo problema qua dei gadget con la resina. Il gioco deve essere finito, mi manca del materiale che sta arrivando, siamo stretti con le tempistiche, ma come sempre se non c'è fatica e non c'è il prezzo da pagare, che vittoria sarebbe d'altronde?